Volevo appoggiarla lì, la vuoto davanti ho troppo, devi cercare di tenere sul davanti Volevo appoggiarla lì, la vuoto davanti devi pensare a questo, ma dopo non riesco a dargli il seguo, perché se tu arrivi a picchi là ti porto a fuori Eh sì, perché mi tocca dietro me la porto Perché noi abbiamo paura e la battiamo giù, se invece stai dietro come lui, davanti stocca là Quindi devi appena arrivare là No, la vuoto davanti devi pensare, non devi guardare qua No, il fatto è che riuscivi a appennarla e tenerla alta Questo lo riempiamo, quello lo tagliamo No, lo facciamo gli aperti Adesso vedi che è tentato di tenerla su? Sì Ha lavorato la motora Quando senti il dietro devi alzarla Sì, però dovrei stare su troppo come hai fatto te Eh sì, davanti devi tenerla su Come senti il dietro che arriva la lanci su No, poi era anche un po' troppo vicino No, non è per me Io i doppi faccio fatica No, i doppi di lontano lo fai fatica Perché i doppi di lontano tu ci arrivi in su E poi li dai Questo perché la moto non ci sta dentro Esatto Adesso proviamo a farlo di là per la lunga A tenerla alta Attraversarlo così tenendo la ruota davanti su Il faro che gli pesa troppo